è andato ma è tutta stupida è tutta sposta sono venuto su un malissimo sono venuto su un malissimo sono venuto su un po' male quasi quasi c'era dai che ci sei ma sei pazzo da lì chi cazzo parte da lì guarda che se arriva il ciri ti rizza su qua potevi fare come fai solito ti sedevi aspetta si da qua non parti più ma sei fuori ma come è un malico colore ma va devi partire da lì ma sei matto neanche seduto riesci da qua ho già capito che faccio prima di tornare giù aspetta Ciri aspetta Ciri da lì era impossibile partire aspetta Ciri vabbè come asciuggo di merda aspetta Ciri aspetta Ciri Leve tutto e molli, tutto spiato Si imbizzarrisce, si imbizzarrisce di tutto Sì, appena tu gli dai non riesci